Andacelo avanti così Anche Mario Monchi che facesse più cose Che avesse più coraggio Che andasse in porta Vittoria dell'Italia Siamo arrivati in finale Quindi dobbiamo vincerà per forza Se no saremmo i primi degli sconfitti No, io vivo in Spagna Dunque la vedo in Spagna direttamente Perché c'è la mia compagna che è spagnola La vedo direttamente lì Dunque c'è un contrasto tra me E la mia compagna Si aspetta che guaggia la Spagna Si aspetta la roja che guaggia Beh, infatti è un sentimento che io ho fatto Però anche io non sono Non so niente mi entendita in fútbol Però credo che la Spagna Tiene un equipe migliore che l'Italia Non so niente di più